Eccoli! Fate ritenire il colore del Giro d'Italia! E' un valore del Giro d'Italia che vede in stadia! E' un valore del Giro d'Italia! Sotto le mani! Appogliamoli con un applauso veramente clamoroso! Salto! Grazie a tutti e a tutti! Sommigliatolo è ciò che si accadde di bellissimi vengono a tutti appaldite sono grandi ecco il gruppo tutti appaldite la stadia si ripete siete grandi appaldite tutti insieme fatemi sentire ecco il gruppo salita